Tutto ghiaccio ragazzi, tutto ghiaccio, non si riesce a salire, spero di non cadere a piedi E' il delirio Dove li ha presa che la porto sulla terra? Si, portarla lì sulla terra Tutto ghiaccio Cazzo, veramente... Dio mio No, io ce la faccio Ci devo provare No, io voglio E' allucinante Si, si, è impressionante Oh, la giri o no? Ok, guarda qua No, io provo No, no, no Infatti provo sulla destra Io provo Io provo Me la porto giù da solo Vabbè, ma tu c'hai chiodi Io no Oh, allora Michelino Eh, ascolta Io la testimone Zitta, zitta, sono arrivato fino alto di te, pirla Pirla, io avevo voi davanti? No, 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 diciamo le cose Io e lui siamo arrivati su in cima almeno qui Ma andate a cagare, adesso vi filmate mentre salgo su, froci Filmatevi mentre salgo Vi do in mano la telecamera, culattoni Sì, raccomandati Allora Tutto ghiaccio Vediamo, sicuramente cadono Me la gioco che qualcuno cade No, no, no Cagli la marcia a me Niente bestemmie Ancora stai filmando? Sì, devo filmare mentre cadete Davide sembra in posizione diarrea Diarrea Vai sulla terra, vai sulla terra Si è dimenticato di mettere picchia di musica Vai sulla terra Oddio, cado! Vai sulla terra, non attaccate la moto, vai sulla terra Minchia è tutto un lastrone di ghiaccio Impressionante sto pezzo, eh Pensa arrivare giù lanciati, uno non lo sa Oh, oh, oh Ballalo, ballalo Allora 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 Minchia ragazzi, siete in tre per spostare una moto da 100 kg, eh Pizzeria Arco Sempione In via Massena Numero Ugo Ugo Comunque Paolo Passiamo giù No, io voglio provare La vuoi provare? Sì Anch'io la provo Fanculo va Se passiamo giù Qua c'è un'altra strada che va a destra Lo so, ma io voglio provare questa E poi vai a destra Si si E adesso vediamo se i chiodi funzionano Eh Devo fare leva lì Mi sposto Mi sposto dai coglioni, va bene Cazzo, non sto in piedi Oh, ma te ne vuoi andare giù con sta moto? No, ma devi vedere ora che faccio No, deve passare anche di lì magari, scusa eh Di qua? Sì Deve fare sponda a sponda, sennò non sali Vieni su prima lui Chi? Eccolo Abbiamo la testimonianza con i chiodi Sul ghiaccio Serviranno? Non serviranno? Allora Vediamo i chiodi ragazzi Su un gas gas 300 Vai mitico jam blues Che cazzo servono sia? Eh oh, è salito E' salito E' salito, c'è i chiodi Eh vabbè, lo so che hai chiodi, però sali bene, cavolo E' salito E' salito E' salito, c'è i chiodi E' salito scendo, quella al gas Cazzo che roba Senza chiodi Senza chiodi E' tosta Ok, io la faccio tutta a destra E un metro dopo che sei caduto tu Se ci arrivo mi butto là dove c'è Max Ok, si può anche chiudere E' salito